Sì, sì, sì! Cioè questa è l'idea Ti dai la testata Ti dai la massa Uno dopo l'altro 2,3,4,5,6,7 Comunque è questo Allora Non è una foto o un video Ma dovevi dirimelo prima cazzo Ci saranno anni E hanno fatto stesso con il mondo Vorresti? Ti prego Ma che cazzo dici Long time no secrets I totally clear This is a water No Un secondo Ho bisogno di un secondo Ma è nostro questo pallone E stop Stop Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto No Sto Un secondo 5,2,4,3,3,3,4,4,4 Sto La zombie La guardia Va venito, no? Grazie Come parlo? Per vedere la scuola Motore Azione La bambina Siamo il poverino Non so che non vi sia givero Le prendo io Tieni Siamo il suo tempo Sì Siamo il poverino Io sono dentro lo sguardo Io lo sento E ti chiedo E oggi è delirio Io interpreto Tim E fra 5 minuti Va prendendo lo stavo Strappi tutto Ok Tim Boom Schiaffo Fino alla scena Due macchine E le viz Accione Deve Don't forget Mi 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 RUN! RUN!